Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati siamo su Oaken, la versione povera di Transformer e Titanfall Ho già fatto un paio di partite per coprire come cavolo si gioca perché Si ho fatto un po' di casino all'inizio, facciamo un deathmatch casino così Tanto devo solo dimostrare, ho già comprato un mech che non dico che c'è scala, dov'è? Dov'è? Eccolo qua Guardate che bello, con doppio cannone, mentre prima avevo questo Che sembra un forno a microonde Ma quanto ci mette a caricarsi? Io è da mezz'ora che sono qua fermo Vabbè, qualsiasi, andiamo a casa Cominciamo già di botta, eh, dai Ora vi dimostro così si corre, c'hai anche carburante però Quando smetti i carburanti si ricarica, è una cosa che ha poco senso per me Come fa il carburante a meno che non va ad energia solare, che ne sapete Eh sì, questa classe qua mi è nuova perché l'ho appena comprata Ah, capito, ah, doppio cannone E l'altro, l'altro aveva anche un esplosivo Dove sono finito? Complimenti, ho già perso un botto di vita, eh Sto confuso, non vedo nulla Eh, sono di sopra, devo tornare su Eccoli qua, sto tornando Fermo là, fermo, sì, con la mira Con la mira, eccolo Con la mira faccio schifo che è più schifo come prima però Eccoli, eh, davanti allo spawn, so, davanti allo spawn erano Dai, l'ho fatto esplodere, ah, ok, l'ho fatto fuori Sì, è stata una kill facile delle più facili Gli ho divorato il cadavere Io un po', sto qua non ce n'è ancora No, questo qua ne ha classe pesante Sto qua ne ha classe pesante Ti si è rotto bene Eh, dovete stare fermi con la Dovete essere Oh, non sto facendo Sto qua, sto qua Mi sa che è buggato Oh Ce la fai? Ah, sì Oh, non va Non andava Dai, che muore È morto No, non è morto Non mi ha ucciso lui però Anzi, sì, mi ha ucciso lui Avei, vi faccio vedere anche la classe La prima classe, così Capite un attimo com'è Si corri lo stesso, eh Non è che con una corri e con l'altra, no Sulla classe pesante, non so, probabile Così spari Così invece sai un cannone Eh, un cannone Dai, dai, che lo becco E mi sembra che Mi sembra che Eccolo, uno Mi sembra che già che faccia più danni, eh L'ho fatto male No, gli ho fatto Gli ho fatto male però Gli ho fatto male Ma sto bastando Ma guarda Ah, no, non è sto qua Non è sto qua Si fa anche riparare Guardatelo Non dico che sto facendo schifo Però prima ero Ero terzo Fate conto Sì, terzo Eccolo Dai Eh, ma con gli esplosivi Ho sempre un problema Perché me li Eccone uno Dai Dov'è Dai che lo Dai, è fatti fuori Ma che ca... Oh Eliminato 81% di vita Le ho tolto Stiamo un po' a ripar Cosa che mi ha sparato? Oh, sono full vita Qualcuno Mi dice che qualcuno Mi ha riparato Stiamo un attimo a riparo Ok Prendiamo Sta roba Non so Non so cosa sia Non l'ho ancora capito Però 24 o 31 Non è un punteggio Di cui vantarsi Dai Muori Eccolo là Stavolta Ce l'ha giocata bene Non so se era lui Che aveva poca vita O che mirava da schifo Lo prendo Lo prendo Uggio Avete visto che Stavo sparando un missile Sto qua E' saltato da sotto L'ho preso lui Ti vengo a prendere adesso Eccone uno Dai Quasi fatto fuori Guardiamo insintorno Che magari Eccolo Eccolo No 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 cavolo Non servi di Megatron Levatevi dal L'ho lasciato fuori Posso anche ripararmi Lo Cos'era quella bomba Mi è andata Una bomba De quelle là Mini nuke Minimo Prometto Kill streak Quindi vuol dire Che ho giocato bene Stavolta Però siamo sempre 32 a 35 Tutte le Tutte le volte Ci ho giocato due volte Lo so Ma Giusto Quando sono entrato A metà partita Abbiamo sempre perso Però Però cavolo Perché è sempre di poco No Dai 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 No Bastardo Bastardi Sono stato l'ultimo A chi Sono stato l'ultimo A chi Le roba da vergognarsi Eh però ero tipo 3 contro 1 Quindi non potevo Far decisamente nulla Qua vedete tutti Tutti Pro gamer Che si sono divertiti Ad ammazzarmi Tra la volta Quello da Questa faccia Ah è la versione pesante Quella versione pesante Che si è messo a fare Il bunker Oh anche stavolta Si comincia a metà No non proprio metà Perché è appena cominciata E siamo due Già due a z Dov'è? Eccolo Ecco Questa mappa Mi è nuova Non l'ho mai fatta Anche perché Finite di camperare Lì in fondo Non li vado a prendere adesso Eh Non puoi permetterti Di camperare qui Già ce ne sono abbastanza Ma Cosa È l'unica Kill Che ho usato io Questa volta però Li vado a prendere Da sopra Così Dai Oh e muori Sei Che sei classe pesante Però Però puoi muovere anche te Eccolo lì Dai ripariamoci Che Di vita Già ne abbiamo poca E vai sotto Anche Oh perfetto Pensavo fossi morto Giù Vai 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 Questa qua ti era da vita L'ho appena scoperto Questa invece è un Emotic Una gallina Ah Si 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 diverte A modo A modo proprio anche qua eh Ci manca solo che mettono i robot Che fanno la dab Io Io veramente lo compro Tutto sto gioco È free to play però Dai da Da lontano Da lontano Non so se mi ha sullato La kill o meno E vai Mi sa No il missile si è incagliato Su una collina prima Dai Poi dai Li stavo sparando Da dietro Lui non si è accorato Di nulla Ma proprio nulla E mi ha lasciato andare Qua sopra riesco a fare Un Completo assalto E se ci fosse qualcuno Fa danno il missile Fa danno Cavolo se fa danno Tre secondi L'ho ucciso Dai Recupera Recupera Ho 10 a 9 Però qualcuno sta ancora Giocando da schifo Vediamo Eh son primo io Son primo Continua Dov'è Cavolo Gli ho fatto un quickscope Col Col missile Dai E mi ha ucciso lui Chi meritava Quattro e due Forse ancora non lo sapete Ma qua c'è Una granata E Ha dovuto Tenere premuto Dai Butta sta roba Si con triangolo Butti la granata Con quadrato Butti Butti Niente Ho ancora granate No le ho finite Ah eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Butta un campo di E non è servito a nulla Bene Perché sto cazzeggiando Che stiamo Ah no stiamo vincendo Stiamo vincendo Bene Dai E cado di sotto Ma Torno su a prendervi Cosa sta succedendo qua Non ce la posso Far contro tre Dai Camperiamo Di prendo all'angolino Ho preso Su vita Come ho fatto Ah con x Ti ripari Almeno così sembra Lo devo tenere premuto No Non c'è nulla Dai Questo qua Vai giù Madonna Oh che duro Che duro che è Ecco E sono morto 16 a 16 Colpa No non è colpa mia Ah pensavo di averli preso Da dietro Perché vedevo Un rosso Invece il rosso Era un led Che era sulla porta Quindi Io stavo sparando Alla porta letteralmente E muori Oh cavolo Sono duri a morire qua eh Questa è la mia stessa classe Sembra di sì Ma era immambito Completamente No invece Metto anch'io qua eh Faccio parte di compagnia Cos'è che faccio così Ah con Tengo premuto cerchio Mi riparo Ah adesso l'ho scoperto eh Ah ah adesso mi riparo anch'io Che fai tu Che fai tu mi uccidi Cosa faccio Sì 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 No mori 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 L'ho quasi fatto Questa è stata un'azione epica Mi sembra Avevo uno Uno di vita Uno di vita Uno sputo Un soffio di vento Di gelo Morivo Sto qua aveva metà vita L'ho sceso Ma veramente 20 a 20 Dai ammazzate qualcuno Non fatevi ammazzare Qua sembra che Uno a ogni morte muore E sì a ogni kill muore Vedete come si fanno le kill Quella è stata una kill perfetta Ho passato un raggio vicino alla faccia Ho detto cos'è Ah eccolo qua È classico Classico Ah c'è anche il fuoco amico Non penso Non sennò qua ci facciamo più auto kill Che kill Normali Qua ero circondato Non potevo far nulla Ma quante kill ho fatto In una vita Due Sì sì Non fate due Non fate due E ammazzate quel maledetto È un po' la scoreboard Minchia 124 O sono il doppio Del secondo Tu ci gioco Ah Era lì fermo Come un Vuoi che cura anche te Ah non si cura da solo Nemico Ah ah ti ho visto Visto che No ho sbagliato classe Ho sbagliato classe Sbagliato classe Malissimo E sta qua Perché ci mette mezz'ora A partire con gli attacchi Eh sì Ho letteralmente Ucciso un cadavere Perché ormai era già morto Però Questo invece Non è un cadavere Anzi Due kill con la classe assalto È un record Da parte mia Tanto che più o meno La odio Non tanto che la odio Bello il jetpack Torna qui Torna qui Anche tu sei assalto Ah che peccato Sei morto Ah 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 Adesso ti sparo al cadavere Così c'è ancora più morto Ma è già Quando rinasce È già morto Perché l'ho ucciso io due volte Non so se definire lo gioco di squadra O gioco da stronzi Perché ho visto che erano in tre Che circondavano uno E gli sparavano Va bene per le kill però E sei morto Non è pessima come classe assalto È veramente Perché Fa anche Se le butti tutte e due coordinate Fa un botto Fa quasi un botto di danno Quindi Ivo Se volete giocarci Avete capito Pagata Questo è il nemico Ops Non sei più nemico Era nemico Oh Kill Kill Steal In che senso Che solo kill Tripla kill Perfetto Sto facendo achieve Meta boh A manetta eh Anche Ma non è complicatissimo giocare Sta fermo qui Guarda che camper Guarda che camper Con la skin Con la skin Della fiammella Meno così mi se Fortuna che è finito il tempo O abbiamo fatto O abbiamo fatto 40 kill Ah no 38 38 Però che boh O 38 a 26 Sembra poco Però nel vittoria È schiacciante Questo gioco eh Tanto schiacciante Ora Osservate la classifica 1 2 3 4 5 E primo tra tutti Io Ora mi tocca A fare il balletto Guarda Se invece ho Il robot che fa la dub Devono metterlo E di livello 3 siamo Ho fatto Quanti punti ho fatto Più 3.000 Più 3.000 monete Tantissimo Più 3.000 monete In una partita sola Ho distrutto Scoreboard Quasi il doppio del secondo Detto questo Usciamo dal match Siamo anche qua Siamo anche qua Detto questo Spero che il video vi sia piaciuto E spero che continuerete a seguire il nostro canale E come avete visto Oh che non è Pessimo Per essere un free to play Comunque Sempre bello da giocare A meno finché non fate schifo Allora sì che Cancellatelo Se fate schifo Qui vuol dire che veramente fate schifo Perché sono arrivato prima io Senza nemmeno impegnarmi Allora Sì Ridetto questo Spero che il video vi sia Ripiaciuto E spero che Ricontinuerete a seguire i nostri video Ricciao a tutti Grazie Grazie